Allora, ritorniamo un po' a noi. Io direi di dare anche la parola per alternarvi alla nostra... Eccola, aspetta che prima leggiamo il messaggio. Luciano Flor dice che se abbiamo i vaccini abbiamo una capacità attuale di somministrazione di vaccini impressionante. Quindi come devo pensare? Se abbiamo i vaccini, per i vaccini sembra che non ci siano, no? No, io ripeto, i dati quelli ufficiali sono che dei 500.000 ne abbiamo somministrate 300.000 e qualcosa e ne abbiamo un terzo ancora da somministrare. Ripeto, non è solo legato al richiamo, c'è una parte che riguarda la distribuzione, ecco, poi se vogliamo raccontare certe cose ce le raccontiamo. Io sarei per guardare realisticamente quali sono i problemi che abbiamo di fronte. Allora, Nicoletta Biancardi, segretaria SPCGL di Rovigo, da parola, quindi vi alternate un po' perché poi abbiamo altre questioni sempre con Renato Bressan. Collegata con noi ancora, vero? Sì, sono qua. Perfetto. Buongiorno a lei e buongiorno a tutti coloro che ci stanno seguendo. Facciamo un po' il punto della situazione invece in loco da voi. Sì, a Rovigo. Beh, innanzitutto come SPI di Rovigo, assieme alla CGIL, ma assieme anche alle altre organizzazioni sindacali, siamo impegnati sul nostro territorio a cercare di informare tutte le cittadine e tutti i cittadini rispetto a questa campagna vaccinale. Lo facciamo in maniera corretta, in maniera capillare e anche chiara. Perché vogliamo garantire la salute a tutti e la salute di tutti, ecco, partendo appunto dalle persone e dalla popolazione per così dire più fragile. Il messaggio che noi vogliamo trasmettere è quello che il vaccino è sicuramente un prezioso alleato, no, per tutti e noi, per la salute, per il bene comune, deve essere anche garantito e distribuito, no, gratuitamente, senza distinzione tra i cittadini. Tra l'altro vaccinarsi riteniamo che sia un grande atto di responsabilità civile che ci tutela nella salute, ma soprattutto che ci permette anche, visto che prima si parlava di riprendere in considerazione e soprattutto riprogrammare quella che può essere la nostra ripresa sociale innanzitutto, ma anche per così dire economica. Per quanto riguarda, diciamo, il piano vaccinale polesano, naturalmente lo ricordava prima il segretario anche Bressan, anche in Polesine, insomma come nel resto dell'Italia, si sono vaccinati. La fase, diciamo, la prima fase a gennaio che è partita è stata quella della campagna vaccinale nelle case di riposo, prima agli ospiti, poi agli operatori. Agli ospiti si è già conclusa e per così dire sta portando anche i suoi effetti benefici, nel senso che da diversi giorni teniamo anche le dita incrociate, sia operatori che ospiti, non abbiamo, ecco, nuovi contagi, nuove positività. Questa è già una buona notizia, però. Certo, questa è stata proprio confermata in una ultima conferenza stampa del dottor Compostela, dottore generale, che appunto lascia, insomma, il suo mandato ormai, diciamo, oggi, il 28 febbraio, e quindi ho anche l'occasione non solo di salutarlo, ma di ringraziare per il lavoro che abbiamo svolto assieme. Quindi ecco, questa è stata una notizia per così dire molto positiva, ed è positiva, e si sta concludendo, forse proprio oggi si è conclusa anche la fase vaccinale per tutti gli operatori sanitari, sia delle case di riposo, delle RSA, ma anche delle strutture ospedaliere territoriali. Sempre questa settimana si concluderà proprio oggi, venerdì, la prima tornata, no, della fase, quella che veniva chiamata B1, quella della popolazione, dove si sono vaccinati gli anziani della classe 1941, quindi appunto gli ottantenni. A Rovigo sono stati vaccinati in 3 punti, 3 centri vaccinali appunto di popolazione, a Rovigo, ad Adria e a Trecenta, che sono geograficamente praticamente la distribuzione del nostro Polesine, quindi il centro Polesine, l'alto Polesine e il basso Polesine. La percentuale, così ci dicevano, di adesione alla vaccinazione è stata dell'85%. Questo perché? Perché le prime lettere, diciamo, di convocazione non sono arrivate proprio per problemi legati alla distribuzione, diciamo, delle poste, per cui
Si è cercato così di utilizzare altre modalità di rinforzo con chiamate a domicilio delle singole persone. Questo lavoro è stato compiuto, e bisogna ringraziare, da tantissimi volontari delle associazioni territoriali del volontariato, che sono state fornite di elenchi a loro volta forniti dai comuni. Quindi c'è stato anche un lavoro in progress per poter far sì che queste persone fossero raggiunte non solo dalla lettera ma anche della telefonata. Tante pensionate, tanti pensionati, tanti anziani, visto che il Polesine ha una percentuale di anziani molto elevata rispetto alla media, insomma, delle altre città venete, bisogna tener conto anche della sua distribuzione, per così dire, geografica. Ha parecchi posti isolati, poco raggiunti dai servizi, in primis il trasporto pubblico, e quindi si è pensato anche di attivare il trasporto sociale. Questo è molto utile, penso. Questo è stato un servizio, devo dire, molto importante per tante persone sole, anziane, in difficoltà, che diversamente non sarebbero riuscite a raggiungere, diciamo, i centri vaccinali. È una richiesta che noi come SPI, come CGIL, ma assieme a CISL e UIL abbiamo portato avanti in tutti i tavoli con cui ci siamo confrontati con l'ULSS e anche con i sindaci, e devo dire che questa risposta è stata ben così accettata e anche ben presa anche da tutta la popolazione. Ed è un servizio estremamente importante che noi, per così dire, ci siamo conquistati durante le nostre riunioni e la nostra contrattazione sociale territoriale. È anche una cosa che speriamo non vada dispersa nel tempo, perché prima o dopo, speriamo tanto prima, possa finire la campagna vaccinale, ma resteranno comunque questi problemi nel Polesine legati ai trasporti e legati anche a tante persone che vivono da sole. Abbiamo dei numeri insomma, che giustamente lo fotografano, sia degli ultra 84enni ma anche ultra 65enni che vivono da soli, appunto, e con pochi servizi. A proposito di servizi, le USCA funzionano? Le USCA da noi sono state tutte attivate, forse siamo una delle poche province che ha attivato tutte le USCA, e possiamo dire che, insomma, nel periodo di questa emergenza sanitaria stanno funzionando. Ecco, questo a proposito di USCA e che si può collegare al piano vaccinale, ecco, una delle, per così dire, mancanze che ci preoccupa molto rispetto al piano vaccinale è poter ricevere la vaccinazione a domicilio, soprattutto per le persone non autosufficienti al di là dell'età, e ad oggi noi non sappiamo con quali modalità, con quali frequenza queste persone saranno raggiunte a casa, tenendo conto che anche le persone che le accudiscono, quindi i famosi caregiver, siano essi familiari, siano essi persone, insomma, che magari lo fanno proprio come lavoro, certo, non sono a loro volta preoccupati, perché nemmeno loro, essendo tra virgolette più giovani, non sanno quando verranno, per così dire, vaccinati. Ecco, un'altra cosa che molti pensionati ci chiedono è avere, per così dire, la programmazione, non dico la certezza, ma la programmazione di quando saranno vaccinati. Questo li porta anche ad isolarsi ancora di più rispetto alla situazione già di per sé abbastanza difficile, e anche questo credo che sarà uno dei problemi post vaccino che ci troveremo ad affrontare. Un po' lo diceva anche il segretario Bressan. Ci saranno tante persone che avranno anche un bisogno di tipo, un accompagnamento, per così dire, di tipo psicologico, e gli anziani sono molto più fragili da questo punto di vista, per poi non parlare, insomma, del fatto che si sta creando con questo tipo di programmazione un dumping tra le diverse annate d'età, perché è quasi incomprensibile per tanti capire o spiegarsi perché oggi vaccino un ottantenne e non vaccino invece un novantenne, quando in altre regioni
praticamente quasi tutte, è solo il Veneto, se non ricordo male, e l'Umbria che ha iniziato con la classe 41 e poi va a ritroso, ma nel resto delle regioni i novantenni, faccio l'esempio dei novantenni, sono stati vaccinati o li stanno vaccinando. Quindi ecco, queste sono le domande più frequenti, quindi l'incognita di non sapere quando si è vaccinati, se sarò vaccinato a casa, come, se sono una persona non autosufficiente, e il fatto di non capire il perché. Ecco, io aggiungo una cosa, forse al di là, cioè oltre al vaccino, per così dire, contro questo tremendo virus, forse servirebbe a volte anche un vaccino contro la cultura, per così dire, dello scarto. Molti pensionati si sentono uno scarto, ma ricordiamo bene che queste persone, i nostri anziani e i nostri grandi anziani, sono stati e sono ancora la nostra storia, la nostra memoria, sono persone che pagano regolarmente le tasse e sono persone che ancora aiutano i bilanci familiari delle nostre famiglie, magari proprio di quei figli, di quei nipoti che hanno perso lavoro o che non riescono a lavorare in questo periodo. Chiaro. Prima di chiudere, io direi di mettere in onda anche delle slide che riguardano proprio l'area, tipo il dettaglio degli over 65 a Rovigo da soli, di cui parlava prima, che è la prima slide che riguarda, anzi la seconda slide che riguarda il territorio, perché la prima è quella degli over 80 a Rovigo e gli anziani soli. Ci sono dei numeri notevolissimi, quindi chiedo alla regia se possono mettere in onda le slide. E poi eccolo qua, dettaglio degli over 65 a Rovigo, abbiamo 61.340 totali a Rovigo, 15.813 over 65 vivono soli, sono tantissimi, 4.919 uomini, 10.894 donne e 4.081 over 84 vivono solo in Polesine, su un totale di 11.850, numeri impressionanti effettivamente. Impressionanti. Piano vaccinale in Polesine, vediamolo insieme. Sì. Anche questo, eccolo qui, quindi questo può fare un po' il punto della situazione. Se vuole, se lo vede anche lei, può pure commentarlo un attimo. Esatto, ecco, prima dicevo che i 3 punti vaccinali sono appunto Rovigo, Trecenta e Adria. Da lunedì però, dal 1° di marzo, quindi inizieranno poi con le classi appunto a scalare, quindi 1940, 39, 38, apriranno altri punti vaccinali, quindi Lendinara, Castelmassa, Portoviro e Porto Tolle, che sono distribuiti sul territorio. Naturalmente quando questi sono aperti, gli altri 3 saranno chiusi, ma questa è una questione di mancanza di vaccini, quindi purtroppo i centri vaccinali non saranno 7 a pieno regime, ma si alterneranno 3 e 4. Chiaro, ma tra l'altro ecco, proprio questa è la problematica della mancanza, diciamo, dei vaccini. Quindi da lunedì hanno già ricevuto le lettere, verranno vaccinati le annate appunto che vanno, vi dicevo, dal 1940, 39, 38. Ci hanno comunicato anche che si aprirà proprio nei prossimi giorni la fase 2, sempre in questi punti vaccinali, verranno vaccinati a partire dall'8 di marzo, per così dire, il mondo scuola. Ci sono circa 5.000 persone da vaccinare, però ad oggi sono 4.000 le dosi disponibili, per cui anche qui si sceglierà, no, di vaccinare, per così dire, il mondo della scuola, dai più anziani poi ai più giovani. Tra l'altro c'è stato comunicato anche che a giorni partirà la fase 2 che riguarda i soggetti fragili, quindi persone malati oncologici, dializzati e cardiopatici, verranno vaccinati nei reparti, diciamo, di loro riferimento. Qui non c'è una data precisa, quindi sarà nostra cura in questo caso monitorare che il tutto... Che vengano comunicati opportunamente. Rapidamente vediamo dalla regia le altre 2 slide, quelle rosse, perché praticamente sono delle sintesi di messaggi, di lettere che voi avete ricevuto in modo particolare. Era un po' quello che prima vi riassumevo, al di là dei numeri, no? Tutti i dubbi, le paure che tanti anziani
ci chiamano al telefono, qualcuno viene anche presso le nostre sedi sindacali, ma devo dire che tante telefonate o anche mail le riceviamo dai figli, dai nipoti che sono preoccupati proprio per il fatto che non sanno quando queste persone, certo, quando i loro cari verranno vaccinati. Se ho ancora un minuto di tempo, perché poi non so come vada la trasmissione, ecco, vediamo le due slide, sì, mentre parla Biancardi vediamo le ultime due slide, nel frattempo le mettiamo in onda. Sì, sì. Io così, ecco, magari ne approfitto perché noi come SPI di Rovigo, assieme alla CGIL di Rovigo, abbiamo organizzato un'iniziativa, certo a distanza con queste modalità, ma le persone si potranno collegare con alle nostre pagine Facebook. Faremo un'iniziativa molto importante l'8 di marzo alle 17, dove parleremo di vaccini, dove parleremo di come uscire dalla pandemia, e quindi ne parleremo con il professor Crisanti. Abbiamo invitato la direzione generale dell'ULSS, insomma adesso c'è il cambio, quindi lunedì vedremo di contattare la nuova dottoressa con la quale insomma mi congratulo, e spero che altrettanto insomma assieme svolgeremo un proficuo lavoro. Abbiamo anche invitato il presidente della conferenza dei sindaci, Polesana, e ci rapporterete quello che ne emergerà sostanzialmente. Certo. Nel saluto, ecco, se poi non ho più tempo, mi piaceva dire solo che lo speech è sempre, e che non ci sono persone di serie A e di serie B, e le persone anziane contano. Assolutamente sì, grazie Biancardi del suo collegamento, la ringrazio moltissimo, andiamo rapidi in pubblicità, poi torniamo insieme con invece Renato Bressan. Brava Nicoletta.